Ciao a tutti ragazzi, bentornati in questo nuovo video e oggi siamo qui con la Ceci e con la Lisa Ciao ragazzi Per fare una fantastica challenge l'abbiamo nominata la Pungible Bottle Flip Super Mega Hyper Challenge E ovviamente i pugni non li diamo a noi stessi, li daremo a bottiglie La challenge consisterà nell'avere questo Pungible, cliccare, ok, questi pulsanti E poi far cadere la bottiglia in piscina, quando saranno tutte sul fondo dovremmo tuffarci in piscina e prenderle uno a uno In pratica chi porta tutte su le bottiglie vincerà Raga è ghiacciata perché guardate cosa è successo ieri Oh ragazzi guardate sole caldo per tutte le tasse, soprattutto oggi, giornata fantastica Quasi quasi mi tolgo la maglietta Queste sfide ragazzi la faranno Luca e Lisa, mentre io oggi farò la regista, spero di filmare bene Mentre il papà di Luca e Lisa starà all'interno dell'acqua a filmare dall'interno Ora direi che possiamo cominciare, buona fortuna Buona fortuna a voi ragazzi più che altro, io sto al calduccio E io raga sto bene qui al calduccio a prendermi un po' d'aria frescolina Ok raga siamo pronti per cominciare, Lisa sei pronta? Sì sono carichissima Vai pronti, 3, 2, 1, via Vai Lisa Bravissima, vai Luca dai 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 Vai Lisa Forza, vai, forza Arriva il tuffo di Luca, aiuto aiuto, tuffo bomba Vai Lisa, amore dai Vai piccola che ce la fai È bravissima Occhio a non dare un pugno a Luca e Lisa Mi manca qua la bottiglia Luca vai a prendere la bottiglia Da che sono le mie bottiglie Una, due l'ho presa Vai Lisa Due l'ho presa, tuffo Vai Luca Vai Luca, tuffati Non ne vedo Tuffati Ma non ne vedo Povero Lucchino Brava Lisa Siete tutti noi Corri Eccoli qua Corri Luca Cosa aspetti Veloce Corri Vinto Ho vinto Bravo Lisa Sei Grande Lisa Quattro Quattro Ok ragazzi secondo round io voglio la rivincita adesso sono sicura che ce la farò Batterò Lisa Noi siamo pronti? 3 2 1 Via Eh insieme Grandi Vai dai dai che stando benissimo Vai Luca Vai Lisa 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 Tuffo bomba di Luca Io ho paura di tuffi di La volta che mi sono pulito gli occhialini Sono pronto Anch'io Vinto Vinto Grande Luca 3 2 1 Via Vai pungete pungete Boom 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 Come mai li inizio tutti No Vai Lisa che è l'ultimo Acchioppala Luca cosa fai ancora lì caspita Brava Lisa Brava Lisa Brava Lisa 1 per Luca E' la galla Lisa E' la galla Lisa E' la galla Lisa Se ne manca una No Se ne manca una Luca E' uscita fuori E' uscita fuori Cucu E' arrivata prima la Lisa Brava Lisa Ciao Bene ragazzi 1 1 A Luca E' andato bene lo stesso L'importante è divertirsi ragazzi O si perde o si vince Non è un problema Io mi diverto Yes Iscrivetevi al nostro secondo canale Tube music Per scaricare musica gratis Che troverete qua sotto in descrizione Così potete anche ballare Yes E noi ragazzi Ci vediamo in un altro video E' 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 La Belli Stop!